Tommi è in giardino, vedo Hai visto che tiro, Stefan? Era quasi centro perfetto Sì, se il bersaglio sono io Non so prendere bene la mira Adesso devo parlare con nostro padre Che ne dici se ti aiuto ad allenarti più tardi? Davvero? Grazie, Stefan! Stefan? Sì? No, niente Sono contento che tu sia mio fratello Ehi, George! Tempo ideale per gli aquiloni, eh? Stai attento O perderò il controllo Vedi, non è facile come può sembrare Io ho studiato la scala Beaufort del vento per tre anni E per questo non faccio mai sbagli Mia brava gente Qui c'è una lezione per tutti noi Magari quando state per infilare la testa di un ragazzo in un vaso da notte Fermatevi e pensate Ehi, magari questo ha dei sentimenti Magari dovrei darmi una frenata Perché magari Dico magari Questo qua potrebbe diventare Che ne so Un re? E magari il suo primo decreto reale Sarà bandire tutti quelli che lo hanno preso in giro Proprio così sto guardando voi Squadra del torneo E Gin Oh, Gin Ti ho sempre amata Beh, cari amici Mi si spezza il cuore Ma Godetevi questa vostra prigione Io governo sul mondo libero, belli! Va bene, adesso non esageriamo Il mio regno sarà una regale Discoteca! Ecco, hai esagerato Questa è Berk La vostra casa lontano da casa Una destinazione fenomenale Da sogno Servizio completo tutto incluso Sistematevi e dimenticate le preoccupazioni Il servizio qui è al volo La cucina è alla fiamma E la gente del luogo Più pittoresca che si può Ogni dozzinale paradiso Vanta spiagge, sole Ma non noi Noi abbiamo qualcosa che nessun altro può sfoggiare Noi, amico mio Abbiamo i draghi Tanti, tantissimi draghi Per il mio provino farò vedere come il mio vecchio Mi ha insegnato a cacciare i topi dalla cucina C'è un altro animale? Se ti piacciono le mie mosse, Chris Chiamami Ci penso io a colpire la tua isoletta Ai! Mi manca l'hotel benessere Dopo che hai vissuto come un riccone Tutto il resto è una schifezza! Dannati letti a mora! Volevo che sapessi Che l'altra volta cercavo di togliere la gomma dalla tua sedia Te lo giuro Non sono mai andato a scuola prima Non ho mai avuto amici Tutto questo è... È una novità Ah... Oh... Ah, domattina. Io sono... Chat Noir. Sì, Chat Noir. E tu? Io sono ma... Ma... Maldestra, direi. Anzi, molto maldestra. Tranquilla, maldestra. Anch'io sono le prime armi. Ma salve, caro telespettatore. Lo so che Flavio Aquilone ha fatto molti più ruoli in Miraculous, ma non potevo certo mettere 5 minuti di scene soltanto per questo franchise. Per dare spazio a tutte le altre clip, ho deciso di inserire in questo video solo ciò che riguarda Adriona Crest e Chat Noir. Se invece stai cercando tutti i personaggi che effettivamente Flavio Aquilone ha interpretato in Miraculous, puoi tranquillamente cliccare su questo video qui che vedi in sovraimpressione. È impostato come un video stesso doppiatore, per cui ci sarà il nome del personaggio, il prodotto d'animazione da cui ho preso la clip e la data in cui questo prodotto è stato rilasciato. Spero che sia d'aiuto. Detto questo, ciao ciao! Ciao!